E' morto martedì 18 febbraio a 75 anni il cantante statunitense Robert Gordon uno dei protagonisti del revival del rockabilly e una presenza nota sulla prima scena punk rock di New York ad annunciarne la morte la sua etichetta discografica Cleopatra Records a Variety. Nessuna comunicazione è stata data circa la causa del decesso anche se la sua famiglia aveva recentemente lanciato una sottoscrizione pubblica attraverso GoFundMe per aiutarlo nella sua battaglia con la leucemia mieloide acuta.